Selvart, il parco di sculture e installazioni di legno scolpite sopra Roana da artisti di tutto il mondo, non è passato indenne dalla tempesta Vaia dello scorso autunno. Il percorso in mezzo agli abeti rossi e larici, che da 4 anni sta entrando nel cuore di Chiama l'altopiano d'Asiago, ha subito la furia del vento, alberi schiantati, sculture spezzate, sentieri quasi cancellati. Dopo lo smarrimento iniziale però i volontari e gli amici del parco hanno iniziato a ripulire con impegno e fatica i sentieri, a spostare piante gigantesche, a rimuovere radici, rami, fogliame, questo per rendere il bosco nuovamente accessibile, anche se almeno 6 delle sue 26 opere sono andate perdute. Lo scultore Marco Martalara, abituato a plasmare una materia viva come il legno, sa che la sua creatura subisce gli umori del clima e della natura stessa e non si scoraggia. Sì, infatti ho capito anche che muore lentamente una pianta quando cade, non è che muore come una persona sul colpo, si sradica, sta lì ferma e lentamente perde la sua vitalità. La sfida quindi è ripartire su basi antiche, quelle dei boschi feriti ma sempre pronti a rinascere, così come pronta a rinascere ogni giorno è l'attività degli artisti. Anche oggi ha un significato molto importante perché stiamo proprio cercando di ricostruire questi luoghi con una nuova programmazione di artisti che arriveranno qui per il Simposio 2019 dal 23 al 28 di luglio e che quest'anno proprio hanno lavorato sulla tematica della rinascita, della ricostruzione, del fragile equilibrio tra l'uomo e la natura. E l'arte, come sappiamo, insomma, ha questo grande potere anche proprio di ricreare questo grande equilibrio. Per osmosi, con ritmi naturali, la natura stessa, alleata dell'arte, fa da sola quella che noi chiamiamo pomposamente marketing territoriale, ma è inutile nascondersi che un parco di land art ha bisogno di aiuto e di profonda condivisione della comunità di cittadini dal territorio. Sì, diciamo che l'idea del comune è di continuare a sostenere questa grande intuizione che ha avuto il nostro scultore Martalar, perché da un'idea tratta e nata dall'amore per la natura si è rivelata poi essere anche un grandissimo messaggio che viene dato anche alla popolazione per sensibilizzare quelli che sono stati poi i danni della tempesta Vaia. Quindi il messaggio che dopo una catastrofe di questa entità possa rinascere un qualcosa, ecco, prendono vita opere che danno valore a qualcosa che è caduto. La sfida della natura è raccolta, l'uomo non può mai vincerla, ma può abbandonarsi alle sue manifestazioni anche più estreme e trarne insegnamenti per il futuro.